E ragazzi, come va? Io sono Feri e Niki E io sono Stefano e che si chiama GTA V E oggi torneremo a fare le gare in compagnia di Espy Jockey Esattamente, non facciamo le gare credo da non so quanti mesi Ci mancavano un po', ne hanno aggiunto tante carine anche per il computer Anche se ne mettono sempre pochissime Ma almeno qualcosina di carino c'è e quindi abbiamo fatto Dai, facciamole, le volevamo fare sia con Espy che con Luca Ma Luca era impegnato e quindi saremo soltanto nella bruttissima compagnia di Espy Purtroppo E per di più, diciamo che vincerà qualche gara di troppo secondo me In ogni caso, buona visione Ma che belle macchinine che abbiamo Andate pronti a gareggiare? Sì, pronti Con queste no, però va bene Andiamo, forza, forza Eh sì, merito di partire Perché stiamo andando stagione? Fate posto, fate posto Oh mio Dio Oh mio Dio Non c'è spazio Ma va bene? Così Oh no Oh no Cosa? Ragazzi, che succede? Oh mio Dio Che razza di gara stiamo facendo? Ma dove l'hai comprata? Non lo so Io l'ho scelta a caso Oddio Oddio Eh, non ce l'abbiamo fatta Allora, vi spiego un attimo È ripartito Vabbè, fai restami dietro Ah, pensavo che la ragione fosse Espi Non so perché No, no, Espi è quello nero brutto Oddio Alla macchinina più brutta Oddio Oddio Oh, fa tutto da sola E spi che c'è dopo Tutto da sola fa Oh sì Oh, i trick No, no, non esplodere Vai così Macchinina Aiuto Ci sono ancora anche Ah, ho finito anch'io, Steph Mi dispi Mi siete divertiti a fare la mia gara, vero? Sì, sì Guarda Guarda che fine faccio La vuoi rifare? No Dai, la rifacciamo Dai, la puoi vedere anche tu È bellissima Dai Che cosa devo fare qua? Dai, la rifacciamo Che poi a voi piace Solo perché si va tutto il tempo dritti, vero? Esatto, vero Espi? È strafaccio È bellissima questa gara Non sto cliccando nulla Vai, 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 vai Vai tutto così Ma che figo E te l'ho detto che è strabello Ma è bello, guarda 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 che figo No, vabbè No, era finito Poi lì andavi alla fine ed era finito Mi avete rubato la gara della vita Mamma mia Eh, bisogna essere riuscito a farla Io non sono riuscito a farla Soltanto perché all'inizio mi avete centrato in pieno entrambi Solti tutti e abbiamo ripreso Mamma mia Non è che poi Cioè, guarda Il miglior pilota della vita Ruiner 2000 Quindi paracadute E salvi Che bello Ma perché partite meglio di me tutto il tempo oggi? Attenzione, attenzione Oh, mamma mia Ok No, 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 no Questa gara già non mi piace Ve lo dico Ma dai, è bellissima Forza, ragazzi Mi ha toccato col paracadute Eh, sì Mi ha toccato col paracadute Non vado Ma chi è stato? Io, Fere Ma c'è un secondo paracadute Tu sei stato C'è un secondo paracadute Sì, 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 vai riusalo È completamente inutile, grazie È difficile sta cosa, eh Praticamente dovete scendere piano piano ogni cerchio E poi vi rimettete il paracadute E quindi entrate dentro tutti i cerchi Non è troppo difficile se vi concentrate Ti sto raggiungendo, Fere Ti sto raggiungendo Vado a vedere Vado a vedere Vado a vedere Raggiungendo No, andate a vedere tutti e due Piano Non ci stare prima Non ci stare prima Ciao, Fere No, dai, non mi buttare di sotto Mi ha buttato di sotto Ma no, è criminale Cioè, ho fatto la parte Il meglio di te Mi devi buttare sotto Guarda che espi Che arriva zitto zitto Mi sono accapotato Non è giusto Il karma mi ha punito Ci puoi contare che ti ha punito Ciao, ragazzi Guarda come mi superano Che bella sta gara Ok, salto Andiamo, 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 andiamo Andiamo, andiamo, andiamo Ok, che se lo comune No, no, no Chi è questa qui? Chi è questa qui? È Fere, è Fere Io, se è Espi Ti sto le calcagna Oh mamma mia, queste curve Eccomi No, salto Perché vai più veloce? Perché mi muovo meglio, Fere No, perché prendi la mia scia Arrivo Espi Ho fatto la curva più stretta di voi Cosa ho fatto? Scusa Non mi hai buttato però Guarda di nuovo Mi ha quasi buttato giù Maledetta Oh no Ma è un deathmatch questo No, dove devo andare? Oh mio Dio No Ma dove si va? Non lo so, io mi sono buttato giù Aspetta che ricomincio Allora Dovrebbe essere una mappa di parkour Per sbattaggiarti Espi Dovrebbe essere una mappa di parkour con la moto Però io non ne sono sicuro No, ma non è sicuro No Cos'è saltiamo le mucche, Steph? Esatto, non ho idea Non vedo l'ora Però se volete vi posso far vedere qualche salto lo stesso Io sono bravo Facciamo tutti impennata A fare salti Chi è che mi sta raggiungendo? Espi Ho preso la botta Ciao Fereniki No, no, no Sono volata Ma perché sono volata guardando Espi Cosa stava combinando Volo dal muretto Lo vedevo lanciandosi Eh, scusate Sono troppo bello Tutti si distraggono a guardarmi No, no, no Espi Fermati Perché? Fermati, fermati Dobbiamo aspettare a Fere Ci sono Ci sono Fere, non è di lì Devi salire in alto Ok, ecco Credo che dobbiamo scalare il Monte Ciliate con queste moto Ci saranno le moto chiudate Ah, non pincermi Sì, e non ce li abbiamo Andiamo Ma che c'è? Dobbiamo rampare Davvero? Ok, un pochino Espi Espi Ce l'ho fatta Arrivò anche io Grazie per essere E ma riesci a risalire? Sì, ce la fa, ce la fa Guardalo, guardalo Aspetta Vai Espi Gira la mano Maledetto Vai Espi Aspetta che devo fare inversione Una gita in montagna normale non potevamo farla No, guarda Sarebbe stata più piacevole Oh, Fere, guarda che rampa Backflip Yes Oh No Io l'ho fatto No Stef, non ti puoi far battere Beh, dove devi fare Dove sei passato? Ho scelto la strada strana Io stavo aspettando la tua rampa Ho detto Ma quando mai si perde uno stunt così Eppure Cioè, la scrivi Ma come? Perché avevo No, l'ho fatta Ma ho ingolfato la moto ed ero lento lento E quindi sono finito via Oh, no Guarda come va Espi Ma Fere, perché sono quello che va più lento? Perché io ho la moto modificata La mia è il motore strafigo Ma quella di Espi, no Ci dovrebbe essere una sorpresa finale in questa gara Come? Che ci vuoi di sorpresa? Eh, non me la dico È una sorpresa Se non memoriamo tutti Voi preparatevi al peggio Ok Ma come? Poi vediamo Perché il motore Oh, ti aspetta Guarda che siete cattivi Ah, ok Guarda che Che fai Stef? Perché ti perdi In queste sciocchezze? Preferisco stare dietro Che prendermi gli spentoni Ok ragazzi Siamo arrivati Ok Allora Che vuol dire? Al momento dobbiamo salire nel monte Oh Dio Ok Ma io non so farà Ah Speri Oh, scusa Espi Si sale di qui Vai, vai, vai Vai, è difficile Ok Oh mio Dio Ricordavo bene Cos'è sta Dobbiamo lanciare di sotto Qui ragazzi E adesso? Non lo so Non lo so Attenti a non cadere però Però c'è il Attenti In fondo E ma dove? Dove? Eh, da qualche parte Ragazzi Ma Ragazzi io sto cadendo No No Aia Ce l'ho fatta Sono ancora in sella Aiuto Dove siete voi? Aiuto Io sto cadendo di basso Continuo andando da una parte all'altra Ma sono ancora in sella Forse sono primo Forse sono primo Me la sto giocando con E spingi scesa libera Oh mio Dio Ci sono qui No l'albero Ti ha salvato l'albero maledetto Come? Come hai fatto? Non lo so Allora arrivo Eccomi Eccomi La moto mi va in comando su di me Non il contrario Tu ero con bricola di alberi Perché cado qui sotto? Arrivo Ma che caduta Assurdo Assurdo Cosa avevo detto? La fine era la parte migliore Che stanchezza Guarda che ho avuto paura Oh Dio Perché comunque Non potevamo cadere dalla moto Però comunque Ti venevi ste botte in faccia Dalle rocce Che ne bastava la metà Mi ho preso tantissime Ecco che scaccolino E' arrivato primo Complimenti E' tornato scaccolino E' ovvio Eccomi qua A festeggiare E' vero La mia esultanza La mia esultanza La mia esultanza Casco le staginate per tutti Esbi ma dobbiamo fare parkour Perché quella mappa Non c'è un altro sbaglio Mi hanno dato il listino delle moto Al contrario E poi è arrugginita C'è le scelte pure arrugginita Vabbè In ogni caso questa dovrebbe essere una mappa Sì Esatto Buon tipo di mappa Ok Io sono già qui sopra ragazzi E meno io Ma dove si va davanti o qua Penso che fosse una rampa Ma come hai fatto a morire Aspetta aspetta Qua ci vuole la rinforza Ah quindi forse la mia moto va anche bene per questa cosa Perfetto Non fa a vederti con quella moto Occhio Esbi Non lo so Aspetta che devo capire Dove devo andare Ma Sto ingrollato Ma perché continua a cadere No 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 Se io devo salire sul tetto con questa carcassa Non ce la faccio Hai trovato la strada Dietro di noi Cioè C'è una strada dietro di noi Sicura Sì senza salire sul tetto Davvero Ma io sono salito sul tetto Guarda Esbi C'è questa strada qui Arrivo La vedete da destra Dannazione Guarda tu la vedi da lì sopra No Allora ragazzi Vi faccio la lezione da stante Ok Prima di tutto guardate come sono coricato nella moto Perché sono a mio agio Allora Voi da qui dovete andare dritti Senza tenere il tasto premuto per fare la rampa Dopo che superate qui Tenete premuto la rampa Sbattete sul container Nere cadete a terra e morite Ok Perfetto Dentro dietro di te E Fere è dietro di me Stefano ti devo dare una brutta notizia Bisognava stare sopra Aspetta Ci provo Forse fa No Non fa Bisognava stare sopra Resettate tutti Resettate tutti Ma che Ma dai Ma dai C'è una rampa Vedi Con che Ma dove è la rampa Sì c'è la rampina Con questa rampa La rampina arancione Toglietemi però Stef Aspetta Forse è stato utilissimo Oh mio Dio Oh mio No Era quasi rimasto sopra Dai siete cascati entrambi Sì a salame Oddio sono sopra Ce l'ha fatta Non lo so come ho fatto Anch'io sono sopra Aspetta No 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 Non è di nuovo una di quelle volte in cui rimango solo io indietro Vero No Ok ci sono ci sono ci sono ci sono Espi direi che è caduto Malissimo Dobbiamo andare dentro Sì Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ok Aspettiamo anche io Chi arriva Ok arriva Steph Aspettiamo l'Espi Vediamo se arriva Sicura Dai Espi che ce la fai Arrivo Sicura che l'aspettiamo Guardate che io ero lì molto prima di voi Ho sbagliato all'ultimo Appunto dai Eh ma è sbagliato Era davanti a me Ecco sta arrivando Farnizio ad accelerare Guarda come ci supera Guardalo Dai Espi E' un infame Bene raggiungiamolo Vai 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 Raggiungiamolo Mi puoi sbagliare Mi ci raggiungiamo Mi devi dare un colpo di sportello Perché Oh mio Dio Oh mio Dio Oh ragazzi Aiuto Ok Non lo so cosa ho fatto Ma sono morto Che succede Credo di aver sbagliato Anche io Sono nell'infinito Sì anche io Anche io Anche io Ma ce l'hai fatta Ma non lo so Semplicemente qui Sì ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Eccomi qua Ce li sento i problemi Con quelle cose C'è l'unica Che c'è riuscita Ero a testa in due Quindi non capivo Se ce l'havamo fatta o meno Perché qui di prima persona Però qui mi sono sconti Non ce l'ha fatta Oh no ragazzi Questa è brutta Che succede? Oh mamma mia Io mi ritiro È il momento giusto Per ritirarsi Ok Stà piano Ok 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 Sto cadendo Girare la macchina Estò caduto Planaggio Perfetto Vai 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 in tubo Vai in tubo Espi Sì Dove sei? Ehi ho andato Un po' in là Tranquillo Noi ne abbiamo aspettato Ci devi aspettare anche tu Non capisco qual è il latte Qual è il basso Ma dove è finito? Non capisco qual è il latte Equale Eh c'è un tubo strano Ha ragione Ne avete anche io Ho qualche difficoltà Eh io ho raggiunto Tre Adesso manchi soltanto tu Ti vedo però Ti vedo lì nei tubi neri Arriva Espy ci sono delle ventole Fai attenzione che ci devi passare attraverso Ma guarda che Espy è più avanti Ah ma come? Io sono decisamente più avanti Ah zitto zitto se n'è andato Sì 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 Ma no Il traguardo Ma ragazzi Da come parlava io ero convinta che stesse indietro Ma Espy però non va Ragazzi ma No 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 Il traguardo eh Espy Il traguardo Il retro Giacco Umiliazione Cioè da come parlava io ero convinta fosse indietro lo stavo aspettando E mi vai a dire me lo sento poi Il traguardo sono arrivato Ma guarda che non è giusto Ci sei riuscita? Ok Ma lo hai detto Cioè è un vigliacco Tu all'inizio della gara Hai deciso di aspettarlo E automaticamente hai firmato proprio la nostra sconfitta Anch'io vi ho aspettato Pensate che non vi abbia aspettato? Non ci hai aspettato neanche per sbaglio Non ci aspetta finché non vedi il traguardo Perché poi quando vedo il traguardo Beh sentite quando vedo il traguardo inizio a sentire il profumo della vittoria È impazzissimo Non mi controllo più Sono come un c***o Secondo me perché lui vive ancora nelle garage Ok E queste gare comunque qualche soldino te lo danno Quindi sta cercando di farsi i soldi per comprare una carnetta Per riprendersi la sua bici rubata Per riprendere la bici rubata Esatto E quindi diciamo che esagera un po' per questo motivo È motivato È motivato Sì Invece noi siamo ricchi Bene che ci riesci a dire se tutto Ascateci un like Nella prima volta che avete visto il nostro video Potete considerare l'idea di iscrivervi per non perdervi di altri video Ciao Alla prossima Ciao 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 Ciao